Ça tient. Et le vu qui est en dessous, là, c'est quoi? Lequel? Ça? Ouais, non, c'est l'appui, mais ça va sur les impostazioni. Ah bon, m'intéresse pas. Voilà. Ah, ecco. Ecco, sembra che siamo riusciti a collegarci stasera. Buonasera a tutti noi. È il nostro piacere di condividere questo momento assieme e di passare tempo, nonostante le difficoltà che ci sparpagliano, almeno internet ci permette di passare tempo assieme. E vogliamo fare buon uso del tempo che abbiamo per vivere un rapporto forte col Signore, per ascoltarlo, per pregare, e stasera vogliamo farlo tutti assieme. Vi propongo di cominciare con la lettura di un testo nel Salmo 94. Sono i versetti 17 a 19 che dicono: se il Signore non fosse stato il mio aiuto, a questa ora l'anima mia abiterebbe il luogo del silenzio. Quando ho detto il mio piede vacilla, la tua bontà, o Signore, m'ha sostenuto. Quando ero turbato da grandi preoccupazioni, il tuo conforto ha alleviato l'anima mia. Questi tre. Sì, allora questi tre versetti che rileggeremo sono un testo che mi incoraggia, e penso che vi incoraggerà anche voi, perché la parola del Signore non fa favoritismo per incoraggiare uno e non gli altri. E dunque mi dicono che c'è poca gente che segue, allora riprendo la lettura di questo testo per la gente che si è collegata adesso. Nel Salmo 94, i versetti 17 a 19, che dicono: se il Signore non fosse stato il mio aiuto, a questa ora l'anima mia abiterebbe il luogo del silenzio. Quando ho detto il mio piede vacilla, la tua bontà, o Signore, m'ha sostenuto. Quando ero turbato da grandi preoccupazioni, il tuo conforto ha alleviato l'anima mia. Allora, questi versetti senza dubbio sono dei versetti messianici, perché si rapportano a Gesù, e Gesù che si è trovato in questa situazione di morte o di minaccia di morte, e perciò parla di abitare il luogo del silenzio, però Dio l'ha aiutato. E questi versetti hanno un impatto per noi che siamo in Cristo, perché quello che è stato profetizzato a proposito di Gesù viene anche vero per noi, e ci permette di rallegrarci dell'incoraggiamento che ci danno questi versetti. Allora questi tre versetti dicono: perché il Signore è stato il mio aiuto, la mia anima non abita nel luogo del silenzio. Perché la bontà del Signore mi ha sostenuto, il mio piede non ha vacillato. E perché il conforto del Signore ha alleviato la mia anima, le preoccupazioni che mi turbavano sono sparite. Sono tre parole importanti che caratterizzano l'intervento di Dio in bel mezzo della tribolazione, della prova, della sofferenza, e queste tre parole sono aiuto, bontà e conforto. E sono convinto che queste tre parole hanno al giorno d'oggi, e specialmente stasera, un messaggio per tutti noi. Dio vuole proporci il suo aiuto, la sua bontà, il suo conforto. E vogliamo stasera lodare Dio per il suo aiuto, per la sua bontà e per il suo conforto. E vi propongo di continuare nella preghiera. Signore, ti ringraziamo stasera per il nostro privilegio di invocare il tuo nome tramite Gesù e di poter aprire i nostri cuori alla tua presenza, al tuo spirito, al tuo insegnamento, alla tua bontà, al tuo aiuto e al tuo conforto. Signore, ti ringraziamo stasera
di benedire tutta la nostra comunità, di benedire ognuno di noi nella realtà che viviamo. Tu non ignori la realtà di ognuno, tu non ignori le difficoltà, le sofferenze, le prove, i punti interrogativi che abbiamo nel nostro cuore. Tu sei presente e ci benedici tutti. Ti ringraziamo, Signore, di benedire specialmente tra di noi quelli che sono nella difficoltà per qualunque motivo sia. Tu sei presente e tu dai la tua saggezza, la tua forza e la tua vittoria, come l'hai data a Gesù, risuscitandolo dai morti quando tutto sembrava impossibile e perso. Grazie nel nome di Gesù. Amen. E allora dunque ritorno a queste tre parole che questo Salmo 94 ci dicono: aiuto, bontà e conforto del Signore, di cui abbiamo bisogno in questi tempi di prove. A dire la verità potremmo pensare, ma Dio onnipotente potrebbe sottrarci a questi tempi di prove. Dio potrebbe metterci al riparo e lasciare il mondo soffrire. Però Dio ha preferito intervenire a nostro favore in bel mezzo alle prove, perché così condividiamo l'umanità con quelli che non conoscono il Signore e abbiamo un atteggiamento, un'impostazione della mente che è diversa da quello del mondo e che colpiscono quello che il mondo pensa. Le tre prime lettere di questo alfabeto del Salmo 94, queste tre lettere sono ABC. A come aiuto, B come bontà e C come conforto. E queste caratteristiche di Dio sono valide per tutti i tempi, perché Dio non cambia, Dio continua ad essere l'aiuto di chi l'invoca, a manifestare la sua bontà verso i suoi figli e figlie e a dare il conforto a chi si trova nelle prove. E questo ci incoraggia oggi a confidarci nel Signore e sappiamo che la sua bontà, il suo aiuto, la sua bontà e il suo conforto sono per tutti noi. Allora il Signore ci dà queste cose, non è un merito, non è qualcosa che meritiamo, è un dono. E dare è il corollario di amare. Ci ricordiamo che Giovanni nel suo Vangelo ci dice: perché Dio ha amato il mondo che ha dato il suo figlio unigenito. Amare significa dare. E se Dio ci dà l'aiuto, se Dio ci dà la sua bontà, se Dio ci dà il suo conforto, è perché ci ama. Se dare non è meritare, allora dare è l'espressione della grazia. Stasera è importante per tutti noi sapere che la grazia del Signore non è finita. La grazia del Signore continua, viviamo nell'era della grazia fino a quando Gesù non sarà tornato e possiamo godere la grazia che il Signore ci offre come un regalo. Stasera vorrei dire che nessuno deve dubitare dell'amore e della grazia del Signore. Nessuno deve dubitare dell'aiuto, della bontà e del conforto del Signore, perché il dubito non viene da noi o non viene dal Signore, viene dal diavolo. E il Signore vuole stasera mandar via tutti i dubbi affinché ognuno di noi possa appropriarsi questa realtà dell'aiuto, la bontà e il conforto del Signore. Allora, se Dio ci parla attraverso tre prime lettere dell'alfabeto, A, B, C, aiuto, bontà, conforto, noi vogliamo rispondere all'alfabeto di Dio con il nostro alfabeto e vogliamo prendere tre lettere del nostro alfabeto, A come adorare, B come benedire, B come benedire e C come celebrare. Ripeto, A come adorare, B come benedire, C come celebrare. Vogliamo rispondere all'alfabeto di Dio con il nostro alfabeto e vogliamo
prendere il tempo stasera di adorare, benedire e celebrare il Signore. Questo famoso Covid-19 ha distolto il nostro pensiero e lo ha forzato verso il timore, l'inquietudine e il malessere. E dobbiamo riconoscere che siamo circondati da gente che ne parla, da media che ne parlano, dall'internet che ce ne parla, dappertutto questo Covid è onnipresente. E perciò stasera Dio ci chiama a fare una scelta coraggiosa e di riconoscere che questo Covid-19 non ha il diritto di forzarci verso il timore, l'inquietudine e il malessere. Vogliamo riprendere il controllo del nostro pensiero e vogliamo ridare al coronavirus, o Covid-19, il posto giusto. Un piccolo virus merita soltanto un piccolo posto, mentre un grande Dio merita un grande posto. E allora rimettere le cose nella prospettiva giusta significa dare un piccolo posto al coronavirus e un grande posto a Dio, nel nostro cuore, nei nostri pensieri, nel nostro tempo, nei nostri atteggiamenti e comportamenti. A forza di sentire parlare del Covid-19, gli abbiamo dato il potere di cambiare il corso della nostra vita. Sembra che la nostra vita sia più condizionata dal Covid-19 che dalle parole del Signore. Eppure il Signore è più grande del Covid-19. Rimettiamo il Covid-19 al posto giusto, è un piccolo virus, mentre il nostro Dio è un grande Dio. Oggi vogliamo reagire, parlare di Dio, della sua grazia manifestata verso ognuno di noi, nelle 3 lettere del regno, come letto nel Salmo, A come aiuto, B come bontà e C come conforto. E invece di lasciare questo coronavirus condizionare il nostro tempo, i nostri pensieri, le nostre conversazioni, decidiamo con la nostra volontà una tregua per dare a Dio l'occasione di condizionare il nostro tempo, i nostri pensieri e le nostre conversazioni. Vogliamo cambiare il linguaggio e vogliamo esprimere la nostra lode a Dio con le 3 lettere del nostro alfabeto, A come adorare, B come benedire, C come celebrare. Il coronavirus ha usurpato il posto di Dio e vogliamo rendere a Dio il posto che merita nella nostra vita, cioè il posto del Signore. No, il coronavirus non ha il diritto di regnare nei nostri pensieri, nel nostro tempo, nella nostra vita, perché il coronavirus non è morto per noi, invece il Signore ha il diritto di regnare perché è morto per noi, ci ha riscattati e siamo suoi. Il coronavirus sparirà, perché è destinato a sparire, però il nostro Dio non sparirà, perché è eterno e ci chiama a condividere l'eternità con Lui. Perciò non vogliamo lasciarci condizionare, rattristare, distruggere da un piccolo coronavirus, ma vogliamo lasciare la nostra anima, il nostro spirito, essere fortificati, incoraggiati dal grande Dio che conosciamo e che ci ama e che ci incoraggia. Che cosa mettiamo davanti ai nostri occhi? Perché passiamo tanto tempo davanti a un schermo, ma non solo. I nostri occhi sono una finestra della nostra mente sul mondo e allora quel che mettiamo davanti ai nostri occhi è importante. Se decidiamo di mettere la Bibbia davanti ai nostri occhi, ci troviamo testi come questo testo del Salmo 94 che ci insegnano, che ci incoraggiano, che ci permettono di rimettere le cose nella prospettiva giusta. Se invece passiamo il tempo a guardare con i nostri occhi tutto quello che riguarda il coronavirus, allora perdiamo di vista il Signore e ci lasciamo trascinare dalle brutte notizie. C'è chi vede un grande coronavirus e un piccolo Dio
E allora, perché Dio è lontano, il coronavirus è vicino ai suoi occhi, e allora questo qua che vede un grande coronavirus, un piccolo Dio, si dispera, si preoccupa e vive male. Invece c'è chi vede un grande Dio, il piccolo coronavirus, e che spera, rimane sereno e vive bene. Dunque, per noi vivere male o vivere bene dipende molto dalla nostra prospettiva. Se siamo vicini al coronavirus lo vediamo grande, se siamo vicini a Dio lo vediamo grande. E vi invito a avvicinarvi a Dio per vedere un grande Dio e un piccolo coronavirus e non lasciare a questo piccolo virus il diritto di dominare i nostri pensieri, i vostri pensieri, il vostro tempo, la vostra vita. La verità è che il coronavirus è piccolo e che il nostro Dio è grande. Indipendentemente dal fatto che siamo vicini o piccolo, obiettivamente Dio è grande e il coronavirus è piccolo. Il diavolo, che Gesù chiama il bugiardo, prova a farci credere che il coronavirus è grande e che il nostro Dio è piccolo. Però sappiamo che il diavolo vuole distoglierci da Dio, vuole allontanarci da Dio. E stasera decidiamo con la nostra volontà di ascoltare Dio e di non ascoltare il diavolo. Stasera ci confidiamo in Dio e decidiamo di spodestare il coronavirus che vuole tirannizzare la nostra vita. Stasera ripetiamo le 3 lettere del nostro alfabeto: adorare, benedire, celebrare, perché Dio è degno di essere adorato, benedetto e celebrato. E vi propongo di pregare un minuto. Sarebbe meglio di poter pregare tutti assieme con diverse persone, però sono solo qui, ma siete voi lì a dire amen e a completare la mia preghiera con la vostra preghiera. È importante di non smettere di pregare. Paolo dice pregate in ogni tempo. E in questi tempi difficili è importante di non smettere di pregare. So bene che è più difficile di farlo perché siamo a casa, perché ci sono tante cose che ci chiamano a casa e perché siamo abituati a essere sostenuti nella preghiera dalla preghiera degli altri. Però impariamo a stringere un rapporto personale con il Signore e a continuare ad adorare, benedire e celebrare il suo nome quando siamo soli. Signore eterno, stasera vogliamo benedire il tuo nome, vogliamo adorarti, vogliamo celebrarti perché tu sei il nostro Dio. Ci hai riscattati e ci hai protetti fino adesso. Sappiamo che tu continuerai a proteggerci perché siamo la tua proprietà privata, perché Gesù ha pagato il prezzo per strapparci alle forze di distruzione e al coronavirus, e vogliamo rallegrarci perché possiamo gli uni gli altri, come facevano gli ebrei in Egitto prima di partire, possiamo nasconderci sotto il sangue di Gesù, mettere il sangue di Gesù sui stipiti del nostro cuore, della nostra vita, della nostra famiglia, della nostra comunità e dichiarare che siamo al beneficio del sacrificio di Gesù. Ti ringraziamo, Signore, stasera perché tu stesso hai dichiarato il distruttore verrà il sangue e passerà oltre. E per questo motivo vogliamo adorarti, vogliamo benedire il tuo nome e vogliamo celebrarti. In bel mezzo alle manifestazioni del distruttore noi rimaniamo sereni e ti ringraziamo di proteggerci, di benedire le nostre famiglie, di benedire le nostre vite e di riscattarle, di sottrarle all'influenza del mondo, della carne, della disperazione, della tristezza. Signore, ti lodiamo stasera di essere vicino a ognuno di noi, nel segreto del nostro cuore, nella nostra solitudine, nella nostra disperazione, nelle nostre domande. Perché? Perché tu sei vicino a ognuno di noi. Grazie Signore perché tu hai deciso di amare ognuno di noi, non perché lo meritiamo,
ma perché siamo le tue creature e ci hai riscattati per farne noi i tuoi figli e figlie e tu ci compiaci a benedire i tuoi figli e figlie stasera. Grazie per il tempo che possiamo passare nella tua presenza, grazie per il tuo spirito che ci parla da parte tua, il tuo spirito che glorifica Gesù, il tuo spirito che conferma il nostro spirito che siamo i tuoi figli e figlie. Grazie per il tuo spirito che ci ricorda le tue parole, non temere, non avere paura, perché sono con voi ogni giorno fino alla fine. Signore, ti ringraziamo perché nel futuro verrà il giorno quando diremo l'abbiamo scappata bella perché il Signore ci ha protetti e il Signore ci ha mantenuti nella sua pace e il Signore ci ha soccorso, aiutato, benedetto e vogliamo ringraziarti perché possiamo già fare questa dichiarazione nostra per fede in anticipo. Signore, ti ringraziamo nel nome di Gesù. Fratelli e sorelle, io vi ricordo queste 3 lettere del Salmo 94, A come adorare, B come benedire, C come celebrare, e queste 3 lettere che sono nel nostro alfabeto per rispondere al Signore, A come adorare, B come benedire e C come celebrare. Vorrei ancora nel poco tempo che ho stasera ricordarvi che oltre alla lode al Signore che possiamo continuare ognuno nel segreto della nostra camera, il Signore ci invita a intercedere gli uni per gli altri e nel tempo presente abbiamo tanti fratelli e sorelle per i quali possiamo intercedere e ci sono tanti motivi di preoccupazione, di tristezza in questa Italia nostra che ci invitano all'intercessione. Specialmente per quanto riguarda la nostra comunità, stasera vi invito a pregare per le coppie e le famiglie. Le coppie perché essendo confinate in un appartamento 24 ore al giorno per tante di noi, significa avere tante opportunità di arrabbiarsi, di trovare l'altro insopportabile, di essere logorati. E leggevo oggi che uno dei rapporti, uno degli effetti di questo coronavirus, almeno in Svizzera, è che i servizi di aiuto alle famiglie e ai coniugi sono sollecitati molto di più che di solito. E dunque è importante sapere che il diavolo vuole rovinare le nostre coppie, le nostre famiglie, che utilizza anche questo confinamento, questa prigione per irritare gli uni e gli altri. Poi il secondo punto per il quale vi invito ad intercedere è la gestione dei bambini, che anche loro sono confinati, mentre per gli adulti è difficile, ognuno può farsi una ragione, però per i bambini non è facile. Ci sono degli adolescenti che sono già in tempi di conflitto e che trovano la presenza dei genitori insopportabile e i genitori trovano che la loro presenza è anche solo insopportabile. Vogliamo pregare affinché la pace del Signore, l'armonia del regno di Dio possa raggiungere i bambini e i genitori nei loro rapporti. Gesù è il modello del rapporto e ci invita a stabilire rapporti basati sulla sua pace, sul suo rispetto, sul suo amore e a vivere questi tempi in famiglia. Poi vogliamo pregare anche per la salute di tutta la comunità, vogliamo pensare alla gente anziana che è più suscettibile all'infezione di questo coronavirus, chiedendo a Dio di sottrarli all'esposizione a questo virus. Dunque preghiamo per la salute di tutta la comunità. Rosario ci informava pochi giorni fa che tutti quelli a chi aveva potuto parlare si trovavano bene, che nessuno era contaminato e vogliamo anche ringraziare Dio per questa realtà. Vogliamo chiedere la protezione di tutti
protezione di Dio su tutti, perché abbiamo bisogno di protezione, però Gesù ci promette di accompagnarci, di proteggerci e di metterci al riparo della tristezza, della disperazione, della malattia. Vogliamo anche pregare e intercedere per le risorse materiali per i più indigenti tra di noi, perché c'è chi non guadagna più soldi in questi tempi, perché non lavora più. E allora ci sono dei problemi finanziari e non è facile, questi tempi non sono facili, si mangia il capitale e quando il capitale è piccolo si arriva presto alla fine e le risorse sono limitate. Vogliamo pregare per i più indigenti tra di noi affinché possiamo aiutarli in un modo o l'altro e che il Signore possa incoraggiare ognuno. Vogliamo chiedere anche a Dio di darci la saggezza per gestire questi tempi e per gestire la perdita di libertà. Abbiamo bisogno di saggezza e la Bibbia ci dice se qualcuno manca di saggezza che la chiedi pure a Dio che dà senza rimproverare. E allora vogliamo intercedere per avere la saggezza di Dio per gestire questi tempi e credere che Dio ci dà risorse speciali per tempi speciali. Dobbiamo anche intercedere per avere una disciplina personale più strutturata per coltivare un rapporto forte con Dio ogni giorno. Certamente che a casa c'è chi si annoia perché non è abituato e poi c'è a casa gente che fa quello che non può fare all'ufficio, guardare la televisione e chiacchierare su internet e fare un sacco di cose e dimentica il suo rapporto con il Signore. E allora vogliamo intercedere che ognuno possa vivere un rapporto forte con il Signore nel segreto della sua camera. Vi esorto anche a pregare e intercedere per i medici, le infermiere e per tutta la gente che si prodiga per gli ammalati negli ospedali. Le cose sono difficili, sentiamo parlare dei dottori che sono sovraccaricati. Ne sentivo uno ieri che diceva che da 6 giorni non era tornato a casa. Leggevo anche oggi che un'infermiera si è suicidata e dunque certamente che per la gente che è sul fronte, in prima linea, questa malattia è dolorosa e difficile. Vogliamo pregare per i medici, le infermiere e tutto il personale negli ospedali. Dobbiamo anche pregare per la gestione della carica straordinaria negli ospedali. Sentiamo dire che ci sono ospedali militari che sono stati costruiti a destra e a sinistra, che grandi sale di incontri sono state modificate per diventare estensioni degli ospedali. Sappiamo che c'è gente che lavora giorno e notte per rendere questo possibile. Dobbiamo pregare per tutta questa gente. E poi vi chiedo di pregare per le forze dell'ordine, per i carabinieri, per i poliziotti, perché tutti non sono disciplinati, tutti non ubbidiscono alle consigne che sono comunicate dal governo e ognuno un po' ribelle o furbetto prova a disubbidire. E a questo proposito vi chiedo di pregare per le autorità che devono fare scelte difficili. Sentiamo tanta gente che critica, la critica è facile, sparlare è facile. Noi cristiani, figli di Dio, abbiamo un atteggiamento diverso, non sparliamo, benediciamo, perché sparlare è maledire. Noi, come figli di Dio, benediciamo e vogliamo benedire le autorità, vogliamo benedire tutta la gente che deve fare scelte difficili, vogliamo benedire l'Italia, vogliamo benedire tutto quello che ci contraria, vogliamo benedire e non maledire. E vogliamo decidere di non fermarci tra i sparlatori e quelli che criticano. Vogliamo continuare la nostra strada
e benedire, intercedere per i politici, intercedere per la gente che deve decidere per le allocazioni dei soldi e tante altre cose. E poi per finire c'è la testimonianza delle chiese in mezzo a questa tribolazione e vogliamo intercedere affinché ognuno di noi possa essere coraggioso per poter testimoniare e dire che il Signore Gesù lo sostiene, l'aiuta e lo benedice. Queste 3 lettere che abbiamo letto del Signore, aiuto, bontà e conforto del Signore, alimentano la nostra testimonianza. Possiamo testimoniare il Signore ci aiuta, possiamo testimoniare la bontà del Signore si rinnova ogni mattina e possiamo testimoniare in mezzo all'inquietudine, alle sofferenze, il Signore ci dà il suo conforto. Amen, amen, che il Signore ci benedica. Vogliamo concludere con la preghiera e vi invito dopo a continuare a pregare nella vostra camera. Signore, ti ringraziamo stasera perché possiamo intercedere per la gente che ne ha bisogno, intercedere per gli uni per gli altri nella nostra comunità, intercedere per le coppie, per le famiglie, per i bambini, per gli adolescenti, intercedere per i studenti che non possono andare a scuola e che non riescono a imparare quello che dovrebbero sapere. Signore, vogliamo intercedere per tutti gli insegnanti che devono lavorare per internet e è molto più difficile. Vogliamo pregare, Signore, per la salute di tutta la nostra comunità, ma anche la salute delle altre comunità a Trieste e delle nostre famiglie. Vogliamo pregare per la tua protezione, Signore, ringraziarti perché ci hai protetti fino adesso e sappiamo che continuerai a proteggere ognuno di noi. Vogliamo pregare, Signore, per i bisogni dei più indigenti. Pensiamo specialmente a tutti gli immigrati che sono già poveri e che non hanno risorse e ti chiediamo, Signore, di alimentare, di soccorrere ognuno e di aiutare i più deboli tra di noi. Ti preghiamo, Signore, di darci saggezza per gestire il nostro tempo e per gestire la nostra libertà limitata e vogliamo ringraziarti, Signore, di darci la tua saggezza anche per utilizzare le parole giuste e per benedire e non maledire. Ti chiediamo, Signore, di aiutarci a disciplinarci, a passare tempo con te e a trovare nella tua parola degli incoraggiamenti, degli insegnamenti, delle promesse alle quali possiamo agganciare la nostra fede per vivere per fede. Signore, ti ringraziamo di continuare a parlare a ognuno di noi. Ti rimettiamo, Signore, gli infermieri, i dottori e tutto il personale che lavora in Italia per il bene degli ammalati e ti chiediamo di proteggerli, di aiutarli, di rinnovare le loro forze, di rinnovare la loro visione, di rinnovare la loro gioia al servizio della comunità. Preghiamo, Signore, di benedire le forze dell'ordine e di benedire i poliziotti e i carabinieri, di benedire tutte le autorità nella nostra città di Trieste e nel Stato d'Italia. Ti preghiamo di benedire la gente che deve fare scelte coraggiose e decidere affinché le decisioni siano ispirate dalla tua saggezza. Signore, ti ringraziamo di aiutarci ad essere testimoni in mezzo a queste tenebre, a portare la tua luce, in questa agitazione, di portare la tua serenità, in mezzo a questa paura, portare la tua serenità, la tua tranquillità, la tua pace. Grazie, Signore, nel nome di Gesù. Amen, amen, amen. Vi ringrazio, fratelli e sorelle, per la vostra pazienza verso di me e vogliamo concludere questo. Grazie e ci ritroveremo domenica. Arrivederci, grazie.